In natura esistono molte similitudini, sia nel mondo vegetale che in quello animale, e il più delle volte non rendono immediata una distinzione morfologica netta tra due esemplari appartenenti a specie diverse. Un esempio classico è il confronto tra il leopardo, Panthera pardus, e il giaguaro, Panthera onca, due felini dalle straordinarie capacità predatorie, di aspetto possente e dotati di rapidità durante gli agguati alle loro prede. Il primo felino vive in Africa e in Asia, mentre il secondo nell'America centrale e nel Sud America. Entrambi sono degli ottimi arrampicatori e la loro agilità, unitamente alla potenza, gli consentono addirittura di sollevare prede di taglia molto grande. Al di là del diverso areale di diffusione, il colore del loro mantello a macchie e le loro abitudini rendono queste due specie molto simili tra loro. Siccome entrambe appartengono allo stesso genere Panthera, verrebbe naturale pensare che molto probabilmente all'inizio sia il leopardo che il giaguaro venissero considerate un'unica specie e solo successivamente, quando alcune popolazioni si sono trovate a vivere confinate in ambienti differenti tra loro, abbiano poi sviluppato nel corso del tempo specifiche caratteristiche morfologiche e comportamentali come conseguenza di un processo di adattamento all'ambiente in cui si sono trovati a vivere. In questo modo si sono venute a creare due distinte specie. Ecco alcuni caratteri che consentono di poter distinguere i due felini a confronto. I giaguari sono in genere di taglia più grande, con muscoli e mascella ben sviluppati, con coda più corta e con un peso che può superare il quintale, a differenza del leopardo, che presenta invece una corporatura leggermente più longilinea, ma comunque di taglia importante, con coda più lunga e con un peso che può raggiungere gli 80 kg. Il loro mantello è maculato, di colore giallo e con macchie nere a forma di rosetta. Quest'ultime rappresentano uno dei principali caratteri distintivi tra queste due specie, che sono decisamente molto simili tra loro. Pertanto, mentre nel leopardo le macchie a rosetta sono più piccole e meno complesse, nell'altro felino, il giaguaro, tali rosette sono ben più estese e presentano all'interno ulteriori piccole macchie. Un'altra differenza è che i giaguari amano l'acqua. Basti considerare che sono degli ottimi nuotatori, a tal punto che spesso cacciano in acqua prede del calibro dei caimani e delle anaconde. Il leopardo invece, quanto può, rifugge volentieri l'acqua, preferendo in genere come prede i mammiferi delle foreste e delle savane. Solo una piccola curiosità. Sapevate che la famosa Panthera nera in realtà non è una specie diversa dai felini qui appena descritti? Tale appellativo si riferisce al colore nero del mantello del leopardo oppure del giaguaro in risposta ad una mutazione causata da un gene che produce un surplus del pigmento melanina, lo stesso che conferisce la colorazione nera alle macchie del mantello di questi straordinari felini.